Sì, a che scrisse il mio papà, dedicando alla mamma mia lente, che tra i tanti obbi arrivare che la pesca. A pesca, un giorno ha già visto madre, che chi ne pisce stendo, e io insieme all'altra pescavo le mie perruzze, e con me lascio buzze in stella mattina. Quando dì da un'altra, che da una lenzaria, se presente Maria, volta a chi sta nobile. È bella, con nervi di capilla, e questi vicini che sono novità. Mi manano incantata da questi politici, e ci sono anche notizie che non si vuole più. Le vecchie mi spavano la vita un po' aperto stanno, non pensano più a lenzia, non pensano a pesca. Il giorno non si arrossano a pesca presenza strana. Qualcuno stai in la mano, è tutto ne ha toccato. Sedata ma su forno, mi sono incontruata costitabilità, trinte dita sti in mano, come si teme in arenza, quando mi sono appisca. Grazie! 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 Grazie!